Ciao a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene ragazzi, oggi andiamo a vedere la situazione economica per il mese di settembre. Tenete presente che non parlerò solo di soldi come flusso di entrate e di uscite, ma parlerò anche di investimenti, sia immobiliari che in borsa e via dicendo. Abbiamo due scelte, la prima è il mazzo blu e il secondo mazzo possiamo dire che è quello verde. Ci vediamo nella vostra lettura. Benvenute alle persone che hanno scelto il mazzo blu. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Sarebbe meglio incastrare questa lettura con la ruota del destino di settembre che trovate già online e nel caso vogliate contattarmi trovate il mio indirizzo email sotto nella descrizione del video, così come anche il link per la pagina web e per i corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per il mese di settembre, per i soldi, per gli investimenti, per la borsa, per i bitcoin. Andiamo a vedere un po' tutto. Allora, partiamo da un 2 di bastoni, un 6 di coppe, abbiamo un fante di coppe, un 10 di coppe, una regina di denari, abbiamo un 9 di spade, e un 6 di pentacoli, ragazzi. Non male, non male. Allora, andiamo a spiegare ogni singola carta, cerchiamo un po' di capire com'è l'andamento del mese, dopodiché andiamo a vedere le varie casistiche. Allora, partiamo da questo 2 di bastoni. Abbiamo un re di coppe, e un 7 di bastoni. Andiamo a vedere anche il 6 di coppe, cavaliere di bastoni, re di bastoni e carro. Allora, diciamo che il mese parte un po', se vogliamo, in sordina. Il 2 di bastoni al contrario mi parla di una certa indecisione, di una certa titubanza nel prendere certe scelte, nel fare certi passi. Guardate, si è girato un 10 di bastoni. Non lo so, ho come la sensazione che qualcuno potrebbe arrendersi ad una verità. Ok, tutta questa indecisione che sento all'inizio del mese potrebbe essere, se vogliamo, anche spazzata via da questo re di coppe, che in questo caso vi dico potrebbe essere o un genitore, magari un partner, una persona che vi sta vicino durante questo momento economico, durante la situazione economica. E, e ho anche la sensazione che nel caso abbiate qualche tipo di attività, può esserci come la voglia di rinnovare, la voglia di creare qualche cosa di nuovo. Andiamo a vedere il fante di coppe. Mondo e 3 di spade.
Datemi una carta per questo 3 di spade. 9 di spade che avete già qui. Andiamo a vedere il 10 di coppe. 8 di coppe. E fante di coppe che avete già qui. Guardate ragazzi, siccome qui abbiamo il mondo e siccome qui abbiamo un 10 di coppe, credo che qualcuno nel mese di settembre deciderà di lasciarsi alle spalle certi tipi di investimenti, magari poco fruttiferi, certi tipi di collaborazioni negli investimenti, perché probabilmente ci sono come degli attriti tra voi e i vostri soci. Ripeto, c'è un re di coppe là all'inizio, potrebbe essere un partner lavorativo, un partner di investimenti, un partner romantico con il quale state cercando di magari impostare o creare la situazione finanziaria di coppia. Potrebbe anche essere un padre, come vi dico, che diciamo vi instrada, vi guida in questo tipo di percorso, però io ho anche la sensazione che scusate, che ad un certo punto vorrete letteralmente fare da soli, cioè è come se aveste bisogno di cercare la vostra strada. Andiamo a vedere la regina di denari. Allora abbiamo un 3 di bastoni. E la regina di coppe. Per qualcuno potrebbe risuonare come effettivamente una situazione di coppia dove state cercando di creare come o una liquidità passiva, degli ingressi passivi, è come se qualcuno di voi stesse cercando di creare una stabilità, a livello monetario intendo per la coppia. Andiamo a vedere il 9 di spade. Ovviamente non risuonerà con tutti, vi dico, è meglio se incastrate questa lettura con la ruota del destino di settembre. Allora, per il 9 di spade abbiamo un 9 di coppe e un 5 di spade. Andiamo a vedere 6 di pentacoli. Regina di bastoni e regina di spade. Quello che mi colpisce è che sotto avete le 4 regine e sopra avete i re. Sono 2, se non mi sbaglio. Sì, sono 2 re e 4 regine sotto. Regina di denaro, regina di coppe, regina di bastone, regina di spade. Le regine le avete tutte. È come se ci fosse una forte energia femminile di creazione nel mese di settembre. Però andiamo a vedere situazione per situazione. Allora, parliamo di flusso di denaro, quindi quello guadagnato, diciamo, con il vostro lavoro regolare, ma potrebbe anche essere qualche soldo guadagnato con magari dei lavori extra, con un secondo lavoro. Ehm, Devo dire che c'è del movimento, c'è come un potenziale in questo senso. Però ho la sensazione, ragazzi, che se stiate collaborando con qualcuno è facile che nel mese di settembre vi facciate qualche domanda sul se è ancora il caso di collaborare con questa persona. Non lo so, se come secondo lavoro avete allestire matrimoni il fine settimana, per esempio, e lo state facendo con un fratello, una sorella, un partner, credo che qualcuno inizierà a pensare, ehi, posso farlo da solo, non mi serve quest'altra persona. Diciamo che nel mese di settembre il denaro arriva, anche il denaro in più, secondo me, arriva. Chiaro, non è quella cifra che cambia la vita, però è quel qualche cosa che vi fa respirare un pochettino. Se parliamo di investimenti, diciamo immobiliari, quindi investimenti di tipo fisico,
Diciamo che tutto sommato non andrà male, ragazzi, però se siete lì lì per comprare un edificio, una casa, un immobile, magari per la vostra azienda e state pensando se farlo o no, sento che settembre lascerete perdere. Cioè, ci sono troppe cose che non tornano, ci sono troppe insicurezze, troppi conti che non riuscite ancora a fare perché la cosa è prematura e quindi ho come l'idea che qualcuno lascerà perdere per il momento. Per quello che riguarda gli investimenti in borsa, quindi potrebbero essere le azioni, potrebbero essere bot, BTP, insomma, tutto quello che riguarda la borsa. Io ho l'idea che vi porterete a casa un risultato, però che cosa succede? Sarà stato talmente tanto il sacrificio, le paturnie, il patema d'animo tra gli alti e bassi che ha avuto la borsa, che quando riuscirete a portarvi a casa questo gruzzoletto, sento che molti diranno no, ok, non fa per me, sono troppo emotivo per reggere questi picchi di alto e i picchi di basso della borsa. Quindi potrebbe essere che qualcuno nel mese di settembre raccolga effettivamente i frutti e decida di smettere di investire in borsa per provare i bitcoin. Vi dico che se già avete dei bitcoin porterete a casa grossi risultati nel mese di settembre. Se per caso avete altri redditi passivi, che potrebbero essere gli affitti delle case, gli affitti delle terre, non lo so, potrebbero essere dei potrebbe essere anche se per esempio, non lo so, siete youtuber e decidete di non lavorare più per un mese, i video che avete già pubblicato continuano a darvi un reddito e qui sento che effettivamente potreste portarvi a casa degli ottimi risultati. Cioè io ho come la sensazione che sarà il settore che secondo me vi darà più soddisfazioni anche perché avete come delle nuove idee, ci sono come, soprattutto se deciderete di chiudere il tema borsa, è come se questo gruzzoletto lo voleste reinvestire e qualcuno probabilmente lo reinvestirà in qualche reddito passivo. Quindi sì, potrebbe essere un qualche cosa che vi genera reddito anche mentre voi dormite. Diciamo che il punto un po' più debole del mese, se vogliamo, è il fatto che pretendete di gestire tutto da soli. Non siamo onnipresenti, non siamo onnipotenti e quindi qui un po' il consiglio è di decidere se volete continuare a essere solo voi a gestire il vostro patrimonio, appunto capire che cosa tagliare, che cosa tenere, cosa vi fa guadagnare di più e quindi tenerlo e cosa vi crea patemi d'animo e meno reddito e quindi magari lasciarlo andare. Vi dico, certe volte, a parte questo movimento, non c'è neanche bisogno di fare molto altro, nel senso che nel campo degli investimenti molte volte quello che serve di più è aspettare che le cose si riprendano. Devo dire che tutto sommato il mese non ha né grandi alti né grandi bassi. Effettivamente, come vi dicevo prima, vedo dei soldi in più arrivare, non perché siano soldi che arrivano così, come se fosse una ruota della fortuna, ma sono soldi che arrivano dal vostro sacrificio, dal vostro tempo, dal vostro sforzo. Quindi se avete avuto un progetto magari tempo indietro e a settembre iniziate a metterlo in marcia, è un progetto che vi può già dare dei risultati tangibili, dei risultati concreti. Però se non volete, diciamo così, uscire da questo mese completamente scarichi, un consiglio che vi danno le carte è quello di delegare, quello di farvi aiutare da qualcuno nel o nella quale riponete la vostra fiducia. Andiamo a vedere qualche oracolo. Innanzitutto andiamo a vedere Osho che cosa vi consiglia. È un buon mese, ragazzi. Ripeto, non vedo guadagni stratosferici come se ci fosse la ruota della fortuna, però dei soldi in più arrivano. Qualcuno potrebbe aggiustare il modo in cui investe
Sperimentare e noi siamo il mondo. Sì, vi dicono un po' di provare a cambiare assetto, quello che effettivamente andrete a fare è come se spostaste le pedine della scacchiera nel mese di settembre. Però guardate, noi siamo il mondo, questo è un 10 di pentacoli. Vi dice che il messaggio è un po' sottile, vi dice se pensate al bene più alto di tutti, automaticamente anche voi diventerete più abbondanti. C'è una teoria di cui parla la Kabbalah che è se pensi solo per te sei egoista. Quindi nel momento, cioè se pensi in piccolo pensi solo per te, quindi sei egoista. E quindi certe volte è meglio quando si focalizzano i risultati, quando si fa la legge di attrazione, quando si cerca insomma di manifestare una certa fortuna, è meglio pensare in grande, perché più si pensa in grande, più si pensa anche agli altri e più è facile che l'universo ci ascolti, ok? Perché tutto quello che è per noi piccoli, noi singolo, è riduttivo. Invece quando noi pensiamo in grande, pensiamo anche agli altri, quindi l'universo diciamo che ci dà un po' più retta. Ok, allora questi oracoli vi parlano di connessione, carta numero 8. Tra l'altro ragazzi il numero 8 è il numero del potere materiale, è il numero di colui che è venuto a muovere la materia e vi dice nutro la connessione che riempie la mia coppa. Qui avete due fanti di coppe, quindi io ho la sensazione e vi dico, potrebbe essere che non siate proprio esperti di questa nuova materia, ma con questi due fanti di coppe sento che qualcuno inizierà qualcosa di nuovo. E poi qui abbiamo la carta numero 32 che parla di amor proprio. Parlo a me stesso con amore, con parole, scusate, di gentilezza. Io merito amore. Se sostituite la parola amore con la parola soldi, siamo a cavallo. Quando c'è qualcuno che pensa di non meritare amore, difficilmente riuscirà a ricevere soldi. O viceversa, se la vostra situazione finanziaria è tragica, chiedetevi quanto vi sentite in grado di meritare, quanto pensate di meritare. Ma io non dico di pensarlo a livello conscio, perché a livello conscio nessuno pensa di non meritare. Tutte le credenze limitanti, come dico spesso, sono a livello inconscio, a livello del subconscio. Quindi non siamo consapevoli di averle fino a quando non si vanno a scavare. Andiamo a vedere un koan per darvi ancora un messaggio, come vi posso dire, sì, una frase su cui, wow, meditare. Ne abbiamo tre. Avete tanto da meditare. Allora, andiamo a vedere. Oh, io adoro questa carta. Si chiama Mu, esattamente come il verso che fanno le mucche. Che però, diciamo, la traduzione letterale di questo mu è un ni. Qualsiasi sia la domanda, devo andare di qua, devo andare di là, è meglio fare questo, è meglio chiudere questo, è meglio reinvestire di qui. La risposta è mu, cioè la risposta è ni. Non è né sì né no. È come se vi invitassero a guardare oltre. Qua vi dicono sperimenta, nel senso che non è detto che al primo investimento che si faccia le cose vadano bene. Io lo dico spesso, la differenza tra un perdente e un vincente è che il vincente continua a rialzarsi fino a quando ce la fa ad ottenere i risultati che vuole. Quindi qua vi consigliano di sperimentare, magari non buttate tanto in un investimento, non lo so, per esempio, volete investire in oro, non sapete come va il mercato, mettete poco e usate i primi 3-6 mesi per vedere l'andamento del mercato. Poi nel momento in cui vi sentite sicuri e se vi sentite sicuri magari aggiungete denaro. Se vedete che le cose non vi vibrano, siete sempre in tempo per toglierlo e magari non avete perso tanto. È come avere la visione di insieme. Poi abbiamo, con lo zen ogni giorno è un buon giorno. Senza lo zen anche i bei giorni sono brutti. Lo zen è l'arte di vivere nel qui e ora. Tecnicamente non esiste nel passato e nel futuro, ragazzi, esiste solo il presente. Il passato esiste nella memoria, il futuro esiste nell'immaginazione. Quindi tecnicamente l'unico momento reale è il presente, quindi vi invita a vivere nel qui e ora.
E poi abbiamo trovare te stesso e perdere te stesso. E qui mi viene in mente la notte buia dell'anima, dove quando siete persi, non sapete da che parte andare, non sapete più che scopo nella vita avete, non sapete più chi siete, vi dicono non vi preoccupate, perché se volete arrivare al punto di trovarvi, dovete prima perdervi, cioè dovete prima perdere di vista la vostra situazione. È come questa carta qua, Mu. Guardate le cose da un'altra prospettiva. Che personaggio avete rivestito fino ad adesso? Che ruolo avete rivestito fino ad adesso? Perché nel momento in cui perdete questo ruolo è facile chiedersi: ma io adesso chi sono? Che cosa faccio? Cos'è importante per me? Bene, amici del primo gruppo, spero che insomma la lettura vi abbia dato qualche spunto di riflessione interessante. Tenete presente che sono letture energetiche. Se dovete muovere somme di denaro, ovviamente fatevi aiutare da un consulente finanziario che ne sappia qualcosa di più. Queste sono solo guide. Bene, se per caso qualcuno volesse un po' approfondire il tema delle credenze limitanti, mi potete contattare via mail, io poi vi mando una lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Diversamente lo stesso lavoro lo potete fare anche nella sezione degli abbonati, anche lì tratto le credenze limitanti, ma è un po' più vasto, perché sono 4 playlist, sono state studiate come un corso di formazione di metafisica e andiamo a vedere un po' tutto, la psicosomatica, la metamedicina, andiamo a vedere come pulire i chakra, ci sono delle meditazioni, andiamo a vedere le credenze limitanti divise per settore, insomma date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici e almeno vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, spero di esservi stata d'aiuto, fatemelo sapere nei commenti, per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi, condividete il video, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute alle persone della seconda scelta, anche per voi andiamo a vedere le energie economiche per il mese di settembre. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto, se non risuonasse nulla potete ascoltare l'altra lettura, ma vi consiglio comunque di incastrare questa lettura con la ruota del destino di settembre. Bene. Per chi volesse contattarmi ragazzi trovate l'email sotto in descrizione, sempre nella descrizione c'è anche il link alla pagina web e i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarot intuitivo. Allora, partiamo con un 8 di spade, poi abbiamo il carro, un 3 di coppe, abbiamo una regina di spade, un asso di pentacoli, abbiamo una regina di coppe, e un 10 di bastoni ragazzi. Adesso andiamo a vedere carta per carta, dopodiché andiamo nello specifico, ok? Allora, partiamo da questo 8 di spade, che se ve la devo dire tutta non è proprio una bellissima carta, è spiegato da un 3 di bastoni e da un fante di pentacoli. Andiamo a vedere anche il carro. Giustizia e 6 di bastoni. Allora, diciamo che iniziare con questo 8 di spade, come vi dicevo, non è una delle migliori carte per cominciare una lettura, però è come se denotasse una certa insicurezza da parte vostra, magari in un nuovo tipo di investimento che avete appena fatto, qualche cosa che vi hanno proposto, potrebbe essere il fatto che volete iniziare a saperne di più e quindi iniziate un percorso di studi. Andiamo a vedere il 3 di coppe.
9 di pentacoli e sole. Andiamo a vedere anche la regina. Imperatrice e 5 di bastoni. Allora ragazzi, qui vi dico, c'è qualcuno che potrebbe avere nel mese di settembre quest'idea di iniziare a studiare come funziona la borsa, come funzionano gli investimenti, come funzionano i bitcoin, come poter guadagnare di più, come poter sfruttare le proprie doti e le proprie conoscenze per portare più reddito a casa. Vi dirò, vi faccio uno spoiler, potrebbe anche andarvi bene, cioè nel senso potrebbe essere un settore che riuscite a maneggiare molto bene e che vi potrebbe dare delle grosse soddisfazioni. Andiamo a vedere l'asso di denari. 10 di spade. E 3 di pentacoli. Andiamo a vedere la regina di coppe. 7 di coppe e matto. Andiamo a vedere il 10. Diavolo. E appeso. Allora ragazzi, parlando di flusso di denaro, quindi quello che vi entra, diciamo al di là, se vogliamo, di quello che è il vostro lavoro abituale, quindi potrebbe essere qualche investimento, qualche secondo lavoro, qualche, non lo so, magari vendita di usato di qualche cosa che non vi serve più e quindi riuscite ad avere come un ingresso in più, effettivamente vedo del denaro che arriva. Vi dirò, c'è anche la giustizia, quindi per qualcuno si potrebbe trattare di denaro che arriva a causa di questioni illegali, questioni burocratiche che si risolvono, per qualcuno potrebbe anche essere un'eredità, però sì che arriva del denaro in più rispetto, diciamo così, alla norma. Se per caso aveste degli investimenti immobiliari o voleste buttarvi nel campo degli investimenti immobiliari, allora è un campo vasto, io sento che avete come entusiasmo per iniziare questo nuovo percorso, ma è come se arrivati ad un certo punto vi diceste no, aspetta un attimo, troppa concorrenza, troppa... oh, scusate. Troppe cose da imparare, troppe leggi, è come se ci fosse, se fosse difficile entrare in questo nuovo mercato, ma per chi è già dentro, vi dirò che secondo me amplierete la ragionazione, cioè per esempio, se fino adesso avete affittato casa o non lo so, avete acquistato per voi, può essere che inizierete a mettere a frutto questi investimenti immobiliari, potrebbe essere appunto affittando casa a qualcun altro, potrebbe essere iniziando a lavorare con l'Airbnb, insomma è come se metteste in movimento quello che avete già a livello di strutture immobiliari, a livello di immobili. Per quello che riguarda gli investimenti in borsa, ragazzi, questo mese sarà pieno di risultati. Sento borsa, Bitcoin, investimenti in oro, tutto quello che sono gli investimenti, diciamo che vi possono dare dei redditi passivi andranno alla grande. Per quello che riguarda, diciamo, il flusso di denaro, quello che arriva durante il mese, sì, ne vedo arrivare, come vi ho detto prima, secondo me c'è un qualche cosa in più durante questo mese, può essere appunto per un'eredità, per una, magari anche una compravendita, mi parlano di plusvalenza, quindi per qualcuno potrebbe magari esserci come un guadagno su una casa venduta, su un immobile, su un... Mi fanno vedere un contratto. Cioè, sapete, ci sono quelle vendite di azioni, di titoli, di
di titoli proprio, ma titoli inteso come se fosse un titolo nobiliare, un titolo come una licenza potrebbe anche essere. Magari qualcuno ha deciso di, non lo so, cambiare lavoro, aveva un bar e decide di vendere la licenza del bar. Comunque, sento che soldi in più ne arrivano. Il punto è che dovete capire come reinvestire questi soldi, come mettere a frutto questi soldi. E guardate ragazzi, vi dico, fatevi consigliare da qualcuno perché vedo che, scusatemi, c'è come un po' di ingenuità nel vostro modo di gestire la cosa, cioè probabilmente siete fortunati con i soldi o comunque quello dove vi mettete in qualche modo genera un reddito, però secondo me potreste generarne di più se faceste delle scelte ponderate e secondo me avete bisogno di un legale che vi aiuti a capire che cosa sia meglio per voi, perché effettivamente le possibilità di apertura sono tante, però come vi dicevo voi siete un po' ingenui, avete questo fante di pentacoli all'inizio che è la carta dello studente. Quindi è come se doveste ancora maneggiare bene certe nozioni, certi dettagli, certi trucchi del mestiere. Sta di fatto, ragazzi, che secondo me il mese di settembre è un mese dove arrivano dei soldi in più, arrivano delle soddisfazioni, arrivano delle nuove opportunità di investimento e di guadagno e non potrete che trarne giovamento, insomma. È un bel mese. Andiamo a vedere Osho, che cosa vi dice. Ah, scusate, mi parlano di un libro. Non so se state scrivendo un libro, state pensando di scrivere un libro o siete lì che non sapete se pubblicarlo o no, ma vi dico che potrebbe darvi effettivamente una fonte aggiuntiva di guadagno. Quindi è come se doveste osare. Potrebbe essere un manuale, potrebbe essere un libro, una guida. Guida e manuale lo sento tantissimo, come se fosse qualche cosa che spiega agli altri come raggiungere i risultati che avete raggiunto voi o come raggiungere determinati risultati. Andiamo a vedere Osho, comprensione. È come se dovessi iniziare a sentirvi parte del gruppo invece che rimanere come fa quest'uccellino seduto qui al bordo della gabbia, non rendendosi conto che non c'è porta e che potrebbe volare esattamente come gli uccellini che sta guardando, no? È un po' come se fosse sconsolato e dicesse anch'io vorrei essere libero così come gli altri, ma il problema è che c'è, basta spiccare il volo. Qui avete un asso di pentacoli. Ed è proprio quello che siete un po' portati a fare, se vogliamo. Fate fatica a staccarvi, secondo me, dal vostro modo di pensare o dal modo di pensare che avete imparato durante l'infanzia. È come avere una mente da perdente e una mente da vincente. Cambia la situazione e cambia anche quello che manifestate. Poi abbiamo Fioritura, che è una regina di denari, ragazzi, e che mi parla proprio di abbondanza economica, e abbiamo la fiducia. Qui si può trattare di fiducia in voi stessi, nel fatto che avete tutte le doti e le qualità per raggiungere i risultati che volete, oppure si tratta anche di avere fiducia nella vita, nell'universo, nel disegno più grande che c'è per noi. Andiamo a vedere ancora questo oracolo. Ok, guardate, è arrivata questa carta, fa vedere una fanciulla che si sta lavando e vi dice: pulisco me stesso dalle cose che non mi servono più. E qui mi viene in mente quel pensiero negativo di cui abbiamo parlato prima. Diciamo la mente di scarsità. Wow, carta numero 12, fortuna, ed è la dea bendata, ragazzi. Parla di abbondanza, prosperità e buona fortuna che si stanno avvicinando, si stanno facendo strada verso di voi. Bellissimo, quindi il mese di settembre è un mese per seminare,
per eventualmente iniziare, per reinvestire quello che andrete guadagnando con la borsa, con i bitcoin, con gli FT, EFT, che se no poi mi correggono nei commenti. Allora, andiamo a vedere un koan. La luce interiore è al di là della lode e del biasimo, come lo spazio non ha confini. Quando si è, qui mi verrebbe comoda una sacerdotessa tra le mani, quando si è nel giusto o sbagliato, è come se si fosse in uno dei due poli, nel negativo o nel positivo. Negativo e positivo non è perché uno sia sbagliato e l'altro sia giusto. Il negativo e il positivo sono solo due modi di metabolizzare l'energia, due modi diversi. Il negativo porta verso di sé e il positivo porta verso l'esterno. Però la sacerdotessa ha queste due colonne e lei vede al di là di queste due colonne. Quindi né diciamo sta dalla parte della lode né dalla parte del biasimo, semplicemente vede le cose così come sono. Non è importante se una cosa sia giusta o sbagliata, alla fine quella cosa lì c'è e bisogna affrontarla così com'è. Poi che sia giusto o sbagliato può anche essere soggettivo, nel senso che io magari lo vedo come se fosse giusta e un'altra persona potrebbe vederla come se fosse sbagliata, quindi dipende dal soggetto che osserva. Però d'altro canto, che sia giusto o sbagliato, c'è quella cosa e bisogna far fronte a quella cosa in qualche modo. Ragazzi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato qualche speranza in più. Vi dico, è un buon mese a livello economico, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, vi basta contattarmi via mail, io poi vi mando una lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro con le credenze limitanti. Ma se per caso volete farlo per conto vostro perché avete tempo solo la sera a mezzanotte, vi potete abbonare al canale. Lì tratto il tema delle credenze limitanti, vi spiego come trovarle, vi spiego come testarle, vi spiego come modificarle e in più ci sono anche temi di metafisica e di metamedicina perché poi anche se si studiano varie cose convertono tutte nel centro, ok? Si parte, diciamo così, da diversi punti per arrivare sempre al solito risultato. Comunque i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!